Oggi ho avuto paura. Davvero? Sì. Temevo di poterti perdere. Allora anche i re hanno paura. La sai una cosa? Che cosa? Credo che le iene abbiano avuto una paurissima. Perché nessuno può permettersi di sfidare tuo padre. Vieni qui, Pippo. Oh no! No! Ti prendo! Papà? Siamo amici, vero? Certo. E staremo sempre insieme, vero? Simba, lascia che ti dica una cosa che mio padre disse a me. Guarda le stelle. I grandi re del passato ci guardano da quelle stelle. Davvero? Sì. Perciò quando ti senti solo, ricordati che quei re saranno sempre lì per guidarti. E ci sarò anch'io.